Ciao a tutti! Natale si avvicina e oggi tre nuovi tutorial di nail art facili da eseguire. Pollice su se vi piacciono, iniziamo subito con i tutorial. Per la prima nail art vado a stendere lo smalto Coli Star tonalità bianco French su tutta l'unghia. Senza farlo asciugare vado a prendere il Dotter e lo smalto Deborah Milano effetto gel tonalità numero 50 e vado a realizzare delle linee non troppo doppie in questo modo. Ora con la punta più sottile del Dotter vado semplicemente a strisciare verso l'alto e come per magia si realizzerà la forma di un alberello di Natale. Con lo smalto bottica verde rosso lacca vado a realizzare qualche pallina sparsa. Come ultimo dettaglio vado semplicemente ad applicare una stellina gialla sulla punta dell'albero. L'ultimo passaggio sarà quello di applicare il top coat e il risultato finale della prima nail art sarà questo. Procediamo con il secondo tutorial. Applico, come nel precedente tutorial, lo smalto bianco French di Coli Star. Sempre senza far asciugare il bianco, vado a prendere lo smalto verde, realizzo la forma di un albero di Natale e vedrete che lo smalto piano piano si allargherà, quindi non fate troppo grandi le palline. Aggiungo anche questa volta le palline di Natale rosse. E sulla punta dell'albero vado semplicemente a dare un tocco di glitter. E voilà, quest'altra nail art albero di Natale, seconda proposta, è pronta. Ho steso come al solito lo smalto bianco e successivamente vado con lo smalto rosso lacca a realizzare questi pallini che scendono verso il basso. Faccio lo stesso procedimento utilizzando lo smalto verde Deborah Milano. E infine, con lo smalto glitter, vado semplicemente a dare qualche dettaglio nelle parti vuote. Ed ecco qui le nail art pronte, fatemi sapere quale preferite, mi raccomando, e pollice in su se volete altri tutorial di nail art natalizi. Iscrivetevi al canale e noi ci vediamo nel video di domani. Ciao!